Buonasera a tutti. Stasera pensavo di parlare di un argomento un po' misterioso che riguarda il mondo degli archetipi. Un archetipo è una forma primaria. Questo termine mi sembra viene di Carl Gustav Jung, apparentemente lo stesso contenuto di ciò che Platone chiamava il mondo delle idee. In francese c'è una conferenza che si chiama Di dove vengono i pensieri, che è una conferenza molto interessante. Gli archetipi sono le grandi cisterne di energia cosmiche. Potete immaginare la fiamma di vita eterna in fusione. Perciò questa fiamma di vita, questa potenza gigantissima, va a cominciare a proiettare la sua fonte di vita in tutte le direzioni, un po' come un sole lo fa con i raggi di sole. Dall'uno va a apparire il 3. È come se questa fiamma di vita si creava due bracci, perciò uno braccio sarà l'amore, l'altro braccio sarà la luce. Abbiamo qua i 3 primi archetipi, perciò abbiamo i 3 primi archetipi, la vita, l'amore e la luce, che generalmente sono le qualità della Trinità originaria, chiamata Brahma Vishnu Shiva in India, perciò il padre è la vita, il figlio è l'amore e la madre Santo Spirito è la luce. Le qualità del 2 e del 3 si intercambiano per alcune ragioni complicate da spiegare qua e perciò il figlio e la madre Santo Spirito possono intercambiare l'uso dell'amore e della luce. Sapete che l'amore è il fissatore della luce nel corpo. In questo caso è la Madre Santo Spirito che fissa la luce del Cristo, che fissa attraverso l'amore la luce del Figlio, perché di nuovo l'amore è il fissatore della luce nel corpo. Perciò a questo punto tutto si può spiegare attraverso la geometria e arriviamo al seme di vita che rappresenta i 7 primi giorni della creazione. Ogni giorno della creazione rappresenta una qualità. Abbiamo una seconda serie di archetipi che la tradizione ha chiamato i 7 spiriti davanti il trono di Dio e perciò là abbiamo, diciamo, la creazione attraverso il passaggio dal 3 al 7, chiamato i 7 spiriti davanti il trono di Dio, che si rappresentano attraverso tutto ciò che riguarda il simbolismo del 7 e particolarmente, chiaramente, i 7 giorni della settimana, le 7 note di musica, 7 colori principali. Bisogna immaginare che siamo a livelli vibratori, a un livello di elevazione che non possiamo immaginare. Queste altissime frequenze vibratorie, quando si rispondono nello spazio, al comincio dello spazio, prenderanno, diciamo, la tonalità di qualità molto specifiche. E queste qualità si risponderanno come in cascate giganti in tutti i piani vibratori della creazione. Non è spesso che ho delle conferenze starnutanti, perciò ti dobbiamo felicitare per l'esclusività di questa particolarità su questo argomento qua. Immaginate una cascata che nasce alla cima della creazione, che comincia a rispandersi e andare della cima più alta verso le profondità più grandi.
questo significa che le qualità che sono, diciamo, il sigillo della potenza creativa originaria si ritroveranno dopo a tutti i livelli della creazione, ma perderanno della loro forza. Perciò è uguale, diciamo, al percorso di un fiume che all'origine, dove prende sorgente di una limpidezza totale, mano a mano che va a proseguire verso, diciamo, gli altri mondi, prenderà sempre più terra, si carica sempre di più e diventerà sempre meno bevibile. Ma bisogna capire che sempre sono qua, alla nostra disposizione e nel loro contenuto più sublime. E la ragione per quale si dice che gli orientali dicono che l'amore, per esempio, ha 35 milioni di gradi, che è un numero simbolico, ma almeno immaginate che si parte dell'uno, la sorgente, dove l'acqua è di una qualità, perciò l'amore è di una qualità talmente straordinario che può dare nascita a tutta la creazione. Perciò un archetipo è un'energia che è creata all'origine dei mondi e che è sempre a disposizione e che va a diffondersi nell'integralità dei mondi, ma con una potenza straordinaria, perché immaginate per esempio l'amore, la potenza che deve avere per creare l'universo intero. L'amore originario che è all'origine, diciamo, di tutto ciò che è stato creato ha una potenza talmente straordinaria per essere stato capace di creare tutto questo che non lo possiamo neanche immaginare. L'amore a 35 milioni di gradi, esattamente come un fiume permetterà di creare zone urbane perciò propice alla vita. Vedete che l'amore sta liberando le possibilità della vita, e l'esempio del fiume è fantastico. Il y a bisogno di acqua, perciò di amore, per permettere la manifestazione della vita. Perciò nel suo percorso l'amore va a creare altre qualità che sono derivate dell'amore. E perciò l'amore va a dare nascita a tutti gli altri sentimenti, al mondo infinito dei sentimenti. Ogni sentimento va a nascere da un primo sentimento che è un puro gioiello e che è un estratto della fonte di vita originaria. E questo amore, diciamo, sigillato dalla potenza della luce, va a permettere di irradiare questa qualità nell'integralità della creazione. Perdendo della sua forza, mano a mano che si dirige nei vari piani strati della creazione, la qualità originaria può perdere della sua purezza. È così che l'amore si può trasformare in rabbia, in rancore, in odio. Voilà. E in questa visione qua, se volete, anche l'odio, nella visione orientale, l'odio non è assolutamente il contrario dell'amore, è un amore che ha perso della sua potenza mano a mano che si allontanava dalla sorgente originaria e che diventa alla fine un amore di bassissima qualità, ma che rimane collegato alla sorgente originaria. Il nostro lavoro e il lavoro di tutte le forze evolutive nella creazione, il nostro lavoro è di pulire progressivamente tutte le qualità, pulirci delle qualità che sono molto allontanate dalla fonte originaria, archetipale di quali sono nate, per poter progressivamente risalire sulla scala, diciamo, dell'evoluzione
e avvicinarsi alle fonti sempre più potenti. Quando Gesù diceva il mio Padre e io siamo uno, chiaramente ci sono molte spiegazioni possibili. Quando Gesù diceva il mio Padre e io siamo uno, ma per me significa che aveva talmente pulito che il livello di luce e di amore che aveva recuperato gli permetteva di diventare una fonte, diciamo, di espressione dell'energia di vita del Padre. E il lavoro di ognuno è di elevare il nostro livello di vita, elevare il nostro livello di vita, elevare il nostro livello di vita. Il resto non ha nessun senso. E questa integrazione della vita può esclusivamente essere cellulare. Perciò è nel corpo che tutto succede di nuovo. Il corpo è il rivelatore dello sviluppo della coscienza. Il corpo chiede solo una cosa, farsi l'eco della potenza del mondo archetipale. A questo punto gli archetipi si trasformano in musica all'interno di noi, si mettono a cantare. Là si può dire che il canto prodotto dall'unione tra l'amore, la luce e la vita, perché quest'unione è rivelata attraverso la gioia quasi estatica e che si manifesta attraverso il sorridere permanente e il riso che esplode all'interno dell'essere. Il riso esplode, ma anche le bombe esplodono. Si può dire che quando le bombe esplodano, esprimono il livello dell'archetipo del ridere al suo livello il più basso. La tragedia è il livello più basso della gioia infinita. Ma dietro di tutte le tragedie c'è l'archetipo della gioia che sta sveglia e sempre qua, pronto a soccorrere quelli che ne faranno la domanda. Voilà. E per quello che è tanto importante di chiedere con il suo cuore le qualità. Perciò alla fine delle vostre meditazioni chiedete sempre di essere immerso in una qualità, di essere inondati di questa qualità. L'archetipo ci va a obbedire. Siamo noi che andiamo a accendere il bottone per girare il bottone per accendere il motore. E appena abbiamo girato la chiave, il movimento comincia a correre. Perciò pensate alla fine di una meditazione con tutto il vostro cuore, con tutte le vostre cellule, di chiedere una qualità per tutta la vostra giornata. Perché il legame con un archetipo è una cosa che alleggerisce in un modo straordinario. Perciò buon lavoro a tutti, grazie tanto. Vi invito a abbonarvi a questo canale e a dire che vi è piaciuto, a mettere un commentario. Grazie tanto.